...a parlare o si gioca, o scambiamoci uno schiavo di bacio Dice il primo che si arrende, si offende e lo dice Come ci siamo arrivati a volerci così da il tuo mare non so Come ci siamo affermessi di dirci che ognuno fa quello che vuole Una camminata in cielo, in un pomeriggio bianco Bastava prevedere il tuo fastidio, fare incontri sopra l'odio Bastava fare almeno delle buone maniere Che confondono e rubano spazio e spessore E buttarci sotto l'acqua, gelata Accettare che davvero è acqua passata Come ci siamo arrivati a volerci così da il tuo mare non so Lo so ne vediamo Poi? Le vecchio? Le vecchio? Le vecchio? Le vecchio? No, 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 no.